Ok, stiamo tornando giù, bello, ok, wow, telecabina, sami, che vengo, telecabina, bello, guarda, telecabina, ti chiamo, ma questa è la telecabina, si, si che è telecabina, è vero, già, no, si, è la telecabina, bello, non c'è la telecabina, ma che bello, se, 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 se Sì, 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 Sì. Oh, amazing! Mamma mia, guarda giù! Ma che bello! Ma qui c'è il ghiaccio! Cosa fanno i gentili là sopra? Sì! Ah, sì? Oh, signor, guarda! Vanno fino giù! Oh, là, là, guarda, vero! Guarda! Dove siamo noi? Oh, signor, guarda qui! Ma sono bravi questo qua! Però... lontano! Sono arrivati di là e poi da sopra fino a sottofanno! Ah, sì? Oh, signor! Ma è una capo d'ancetana, tra gelato! Ma guarda, Dio, si andate giù! No! Ah, che bello! Ma è morto, andate via! Sì, è giù! Andiamo! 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 Montagna! Ciao! Ciao! Ciao, lingostino! Siamo nella telecabina! Telecabina! Sono contenta, Elisore? Sì! Vai ciao, papà! Ciao, papà! Siamo sopra! E dopo andiamo dal nostro... Siamo sopra, 3.000 metri! 3.000 metri! Sì! Siamo contenta! Guarda, guarda! Sono contenta! Fai intendo di dire! Ciao, papà! Vieni, vieni qua! Ciao! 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 Amm! Abbiamo quello aperto! Sì, voglio andare quello... Quello del inspired, quello del padre! Sì, voglio andare! Andiamo? Andiamo! Sì, ancora! Possiamo andare quello che... mamma, possiamo dare, no, è un universo voi andate anche adesso voi andate anche sono qui da sopra io mi andi che oh my god, oh my god non, non, non Oh no! Oh no! Oh no! Chiama lei la giungla! Ma che bella! Io ho paura, amore! Tu non hai paura? No, tu sei brava! Tu sei brava! Tu non hai paura, amore, vero? No! Guarda il campara! Mamma mia! Che bello! Oh! Questa è bella! Questa è bella! Questa è bella! Wow! E poi andiamo a quella cosa? Si, amore! Io voglio ancora andare! Si! Quello che era molto paura! Si, che cosa era molto paura? Si, tanto, tanto! Si, tanto, tanto! Si, tanto, tanto! Si, tanto, tanto! No! Non è più! Ma! Il sole è bello! Oh! Oh! Prima di andare in casa, torniamo di nuovo sopra! Mo! No! Voglio ancora giocare! Perché questo è il giorno avrino! Prima di tornare a casa, ha detto mamma! Si! Eh no! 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 Andiamo! Grazie a tutti.